ZON OF CLATCHIN' HOORS ATTERRAGIO PERFETTO, SIGNORI Eccolo A posto Ooooooh BAM Madonna, raga Il devasto Il devasto Esplosi in aria Mi è piaciuta questa Ah, ma il clane su Fortnite Quello dove ti avevano invitato Niente Ho chiuso il ponte con quella roba lì Perché appunto mi sembrava inutile partecipare Se poi mi so Merda Se poi appunto gioco solo ad Apex Eh, stavolta ve l'ho stillato io Thank you Stavolta ve l'ho stillato io Sottovaluto le granate Sottovaluto le granate, raga In genere non le equipaggio Però sto giro che le equipaggiate Mi sono state molto utili Bella Dome È un piacere per me Che sta succedendo? Non ho lanciato l'airdrop No, aspetta Stanno andando A rianimare il tipo Purtroppo non avendo amici Che giocano ad Apex Per me lo sa Guarda c'è il Discord C'è il Discord Apex Italia Punto esclamativo Apex Li trovi lì i giocatori Ah, mi sono stati tutti 10 secondi The ring's close One is low Vedi come sono utili? Porca miseria Se sono utili le granate Un'altra kill con la granata Mi sono fatto Le ho sottovalutate un botto D'ora in avanti Non le sottovaluterò più Sì, ma sto gas Quanto dura? Un'eternità? Ok Niente di eclatante Cat fenice Le granate le prendiamo Al posto di questi Dobbiamo andare Dobbiamo reanimare il tizio Forse non c'è chiaro Eh, non lo so Paprika Che sta dicendo? Non ho sentito Let's go this way Ragazzi Guardate cosa c'è lì Spero che deve aiutare il tizio Ah, sono morti tutti? Brava Guardate qui l'easter egg Signori Il mostro di Loch Ness Guardate che carino L'easter egg Nessi Che figata, vero? Mi sembra che un po' di munizioni Mi servo No, non c'erano Che palle Eh, vabbè Ecco le granate Eh, volevo dire le munizioni Eh, no Ma in realtà sto bene Perché volevo le munizioni? Non lo so Quando la safe Si chiude ad arena È un dito nel culo Dai, dove stanno? Che noia quando devi trovarli I miei alleati Oh, li hanno spottati? Arrivo Ok Bravi Le hanno spottati loro E come al solito Stanno camperati Su quel robo In cui prima Stavo clacciando Vi ricordate? Camperano sempre lì Quando la safe Si chiude qua Pezzi di merda Si chiude Come si sale lì? Ma vaffanculo Non riesco a salire lì sopra Questo stronzo di Di merda Eh vai campera ora Campera ora coglione E non mi spara guarda A posto Ultima squadra A posto Hanno sparato da quella parte tipo Dove stanno? Eccolo No sono caduto qui dentro Che palle GG Che match pulito ragazzi Proprio figo sto match Bellissima partita GG Abbiamo trovato anche Nessi Bella bella Mi è piaciuta 11 kill Questa forse la carico su youtube Proprio perché abbiamo trovato Nessi Carinissimo Poi è stato anche un bel game Dai effettivamente È stato un bel game Il E' stato un bel game Grazie.